Di Carlo Betocchi, sì, m'accorgo, mio Dio. Sì, m'accorgo, mio Dio, la confessione è tenera, ma l'animo è aspro, che d'una cosa in più, forse, aveva bisogno il tuo servo. Quanto più libero di te, quanto aveva bisogno d'essere conscio dei suoi simili, cui non solo la morte le guaglia, ma la consuetudine con il peccato, e d'avere un poco d'orgoglio non era male, d'essere come se fosse solo, e d'amarti come fosse te stesso, nel nome angosciato di tutti.